Domanda, alla luce di numerosi, troppi parlamentari, anche dell'EDV, dico scilipoti così per farlo Sì, noi non smetteremo mai di vergognarci di averlo eletto. Scusi? Non smetteremo mai di vergognarci di averlo eletto, purtroppo ormai più che fare mea culpa non possiamo, l'abbiamo eletto e abbiamo commesso un errore. Almeno noi diciamo che ci vergogniamo di averlo eletto. Comunque, che con nonchalance hanno cambiato casacca, non sarebbe il caso di rivedere l'articolo 67 della Costituzione ponendo dei vincoli al mandato parlamentare, almeno nei confronti del partito? Ma sa che questa è una domanda che ci fanno spessissimo e io continuo a credere che no, che è meglio non farlo. Perché è meglio, poi sarebbero schiavi. È meglio uno scilipotti, va bene, ed è meglio un Donaldi che viene qui e dice mi vergogno di averlo eletto che uno schiavo. Noi dobbiamo fare una cosa diversa, dobbiamo lavorare in questo paese per avere una classe dirigente all'altezza del paese, questo paese proprio fa una fatica, ma dappertutto, non solo nella politica, nell'amministrazione. C'è differenza tra scilipoti e Fini? Enorme. Era evidente. Insomma, era una domanda retorica e la risposta non poteva... C'è una differenza enorme. Fini ha fatto... ha cambiato schieramento. Beh, insomma, mi sembra che alle primarie di Palermo il centro, posso dire una cosa? il centro compreso Fini, abbia partecipato alle primarie di Pamella o sbaglio? Il terzo polo? No, il terzo polo non ha partecipato alle primarie, è un proprio candidato che non ha partecipato alle primarie. Ma la libertà di mandato di un parlamentare consiste proprio in questo, nella possibilità di determinarsi anche diversamente rispetto alle scelte del partito che lo ha portato in Parlamento e degli elettori che lo hanno portato, rispondendo soltanto alla propria coscienza. Perché io credo che mentre Scilipoti ha venduto, uso questo termine con consapevolezza piena, ha venduto il proprio onore, la propria dignità, il proprio ruolo di parlamentare per un interesse personale concreto, magari di tipo politico, ma per un interesse personale concreto, credo che Fini abbia fatto una scelta politica rispetto a un partito che era nato con degli obiettivi e che quegli obiettivi non stava perseguendo, rispetto a una coalizione che era nata per realizzare un programma che non stava eseguendo. Questa però è una mia personale valutazione.